87. 87. 87. Past tense of modal verbs 1. Passato. Verbi modali 1. Passato. Verbi modali 1. We had to water the flowers. Abbiamo dovuto innaffiare i fiori. We had to clean the apartment. Abbiamo dovuto mettere in ordine l'appartamento. Abbiamo dovuto mettere in ordine l'appartamento. We had to wash the dishes. Abbiamo dovuto lavare i piatti. Abbiamo dovuto lavare i piatti. Did you have to pay the bill? Avete dovuto pagare il conto? Avete dovuto pagare il conto? Did you have to pay an entrance fee? Avete dovuto pagare l'ingresso? Did you have to pay a fine? Avete dovuto pagare una multa? Avete dovuto pagare una multa? Who had to say goodbye? Da chi ha dovuto accomiatarsi? Da chi ha dovuto accomiatarsi? Chi ha dovuto andare a casa presto? Chi ha dovuto andare a casa presto? Chi ha dovuto prendere il treno? Chi ha dovuto prendere il treno? We did not want to stay long. Non volevamo restare a lungo. Non volevamo restare a lungo. We did not want to drink anything. Non volevamo bere niente. Non volevamo bere niente. We did not want to disturb you. Non volevamo disturbare. Non volevamo disturbare. I just wanted to make a call. Volevo solo telefonare. Volevo solo telefonare. I just wanted to call a taxi. Volevo chiamare un tassi. Volevo chiamare un tassi. Actually, I wanted to drive home. Infatti, volevo andare a casa. Infatti, volevo andare a casa. I thought you wanted to call your wife. Pensavo che tu volessi telefonare a tua moglie. Pensavo che tu volessi telefonare a tua moglie. I thought you wanted to call information. Pensavo che tu volessi chiamare le informazioni. Pensavo che tu volessi chiamare le informazioni. I thought you wanted to order a pizza. Pensavo che tu volessi ordinare una pizza. Pensavo che tu volessi ordinare una pizza. Pensavo che tu volessi chiamare la pizza. Pensavo che tu volessi tin滿 tanto chiudate i miei corpini. Grazie.